Attimi. Non è bastato l'alito di vento mosso da una vita. C'è stato un attimo, quasi ci credevo. Tutto cambiava alla velocità del pensiero. Quando scavi nell'abisso, rivedi le ombre che ti accecano le pupille. Voltati e scopriti al ritroso. Nel fango i passi diventano duri come pietre gelate. Indietreggi incerto e lento verso la certezza di non tornare. Voltati, voltati e non guardarti più oltre le spalle. Vorrei, dovrei. Tutto si muove alla velocità del pensiero. Dentro, fuori da me. Quasi mi tocca, mi sento sfiorato e non reagisco. Non c'è più spazio, mi travolge quel sogno di bambino. Ho la verità davanti agli occhi. Quella cercata nell'infanzia, adorata e quasi negata, sta lì davanti solo a me. Davanti, dinanzi agli occhi. E quando tutto resta fermo, immobile, tutto si muove, tutto cambia, è sempre alla velocità del pensiero.